In questo momento difficile, alcune brevi poesie di Stefano Benni sugli animali ci consoleranno. Il panda, il futuro dell'uomo, è a una drammatica stretta. Ho visto un panda con la mia faccia sulla maglietta. La vispa Teresa via tra l'erbetta, a volo sorpresa, gentil farfalletta, e tutta giuliva, stringendola viva, gridava distesa: l'ho presa, l'ho presa! L'hai presa, cretina! Ebbene ti sta, gridò farfallina, la radioattività. Non sai che nei prati i più ionizzati, sia noi poveretti, i piccoli insetti, confusa, pentita, Teresa arrossì, dischiuse le dita, in 6 mesi morì. Dottore, dottore, ho sognato un leone. Sarà la proiezione dell'aggressività. Dottore, dottore, ho sognato un serpente. È un simbolo fallico di Eros latente. Dottore, dottore, ho sognato una gazzella. Può essere un transfert, forse di sua sorella. Dottore, dottore, ho sognato i caimani. Beh, certo lei fa sogni esotici, strani. Ma che strani, dottore, lo vuole capire che sono nato in Zaire? Fallo te! Arrosto no, e neanche bollita. Voglio fare la mia vita ed essere felice. Non voglio fare la gallina. Voglio fare l'attrice. Sì, le altre lo so, non la pensano come me. S'accontentano, sta lì, cocodè, cocodè, chicco a me, chicco a te. Mangiano, cagano, vivono, ingrassano per avere in futuro un posto sicuro. Sdraiate alla fine tra le patatine. No, non ci sto con quelli che mi dicono: ci verresti a fare un bagno in piscina? E ti ritrovi nel brodo il tuo di gallina. Vorrei una vita varia: estetista, segretaria, tabaccaria, gelataria, hostess, ballerina, ma non gallina! Voi non potete capire, c'è qualcosa di me che è pieno d'angoscia. E voi mi chiedete: il petto o la coscia? Coccodè, fallo te! Il cervello piccino ce l'avrai tu, tacchino. Vita nuova, mai più uova. Voglio fare la mia vita ed essere felice. Non voglio fare la gallina. Voglio fare l'attrice. E per finire invece una poesia d'amore. Sull'amore che funziona sempre. L'amore lungo tutta la vita. Le piccole cose che amo di te, quel tuo sorriso lontano, il gesto lento della mano con cui mi accarezzi i capelli e dici: vorrei averli anch'io così belli. E io ti dico: caro, sei un po' matto. E a letto svegliarsi col tuo respiro vicino, sul comodino il giornale della sera, la tua caffettiera che canta in cucina, l'odore di pipa che fumi la mattina, quel tuo profumo un po' blasé, quel tuo buffo gilet, le piccole cose che amo di te, quel tuo sorriso strano, il gesto continuo della mano con cui mi accarezzi i capelli e dici: vorrei averli anch'io così belli. Io ti dico: caro, me l'hai già detto. E a letto stare sveglia, sentendo il tuo respiro un po' affannato, sul comodino il bicarbonato, la tua caffettiera che sibila in cucina, l'odore di pipa anche la mattina, quel tuo profumo un po' démodé. Le piccole cose che amo di te, quel tuo sorriso beota, la mania idiota di strapparmi i capelli e dirmi: vorrei averli anch'io così belli. Io ti dico: cretino, e comprati un parrucchino.
E a letto stare sveglia, a sentirti russare sul comodino un tuo calzino, la tua caffettiera che esplosa finalmente in cucina, l'odore di pipa che impesta fin dalla mattina, quel tuo profumo da scimpanzé, quell'orrendo gilet, le piccole cose che amo di te.